CRE-SI-CRE! La giornata del CRE, più pazza che c'è! Benvenuti ad una nuova puntata del CRE-SI-CRE! Oggi il CRE-SI-CRE sbarca nella Valle di Scalve. Siamo a Pezzolo dove abbiamo riunito tutti i CRE della Valle di Scalve e adesso andiamo subito a conoscere l'organizzatore e l'anima di questo CRE e cioè Don Sergio. Andiamo! Al CRE-SI-CRE c'è Don Sergio che è il curato responsabile di tutte le parocchie della Valle di Scalve, giusto? Buongiorno, sì. Allora cerchi un po' di questi CRE, come sta andando? Bene, siamo con due CRE alla seconda settimana e con un CRE alla terza settimana li organizziamo insieme, ci stiamo divertendo. Di tutti i paesi della Valle di Scalve? Di tutti i paesi della Valle di Scalve, anche se i CRE li facciamo uno a Schilpario, uno a Vilmaggiore e uno a Coler. Quanti sono i ragazzi che partecipano? In tutto 320 con 120 animatori più o meno. E all'interno del CRE che appuntamenti ci sono? I laboratori? Come l'avete organizzato? Sono più o meno simili quando siamo nei vari paesi, laboratori e giochi nel pomeriggio, mentre le gite le facciamo sempre insieme. Piscina di Darfo, le vele, campeggio questa sera, cerchiamo un po' di darci da fare. Campeggio cosa vuol dire? Ci spieghi? Che dormono in tenda, ci fermiamo poi qua e facciamo una serata in tenda tutti insieme elementari e media. Per quello li spiniamo alla grande con lo schema party oggi e poi tutti a riposare. Esattamente, speriamo, speriamo, perché sono tanti, sono più di 200 anche in campeggio. Una bella esperienza quella di CRE? Sì, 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 sì. De quanti anni lo ripetete? Per Vilmaggiore è il ventesimo anno, per Coler e Schilpario qualche anno in meno, però più o meno... Non sempre con lei? No, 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 io sono qua da quattro anni. E come si trova in questi quattro anni? Come si è trovato? Benissimo, benissimo. Andiamo a divertirci? Va bene, volentieri. Avete caldo? Sì! No, risposta sbagliata, dovete dire caldissimo. Eh, ma la seccate una. Avete caldo? Caledissimo! Allora, capito, no, vedo, vedo che avete proprio caldo. Ma come mai siete tutti i costumi? Il costumi è qui. Ma dove l'ha detto Don Sergio che la schiuma esce a meno a 50 gradi? No, sotto la schiuma bisogna stare con la coperta, col piumino Perché poi la schiuma è talmente fredda Che poi si può anche scivolare modello neve Ma siete fortissime, allora partiamo! Grazie a tutti! Guardando il blu, che cosa aspetti amico? Vieni anche tu, era il primo e Dio il secondo E dopo un terzo ne arrivò, mi chiese cosa... Un buon applauso! E allora solo per voi vogliamo questa, eh! Guardando, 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 guard E poi si fa, sai domani che accadrà Aspetta, spero, non proverò Quale so, quale so Fai un pato, fai un pato, fai un pato Giravo tutta un'altra cosa Quale so, quale so Vulano, passo, a cibo Quale so, quale so Fai un pato, fai un pato Fai un pato, fai un pato, gira Vuoltre tutta un'altra cosa Quale so, quale so Vulano, passo, a cibo Quale so Spon, spot, spot, spot Ridovino, indovinello, chi fa il cielo così bello? Cielo scuro annuvolato, ma il bel tempo dove è andato? Sta arrivando il temporale, ho l'ombrello, meno male Via la pioggia col sereno, dicono che il cielo è pieno Wow, è il basso, per il sole vale Qual è no, qual è il giorno, vai un tanto, vai un tanto, vai un tanto Girava giù l'altra volta, qual è il giorno, qual è il giorno, vai un tanto Guarda in giù, guarda in giù, fai un salto, fai un altro, gira a volta, un'altra volta Guarda in giù, guarda in giù, ora ti abbaccio a chi vuoi tu Indovina, indovinello, chi fa il cielo così bello? Giallo è il sole, la sua luce, scotta, scalda, bronzo e cuoce Tutto il giorno in alto splende, poi la sera al piano scende Rosso è il cielo, poi si fa, sai domani che accadrà? Aspetta, e spera, non pioverà Guarda in giù, guarda in giù Fai un salto, fai un altro, gira a volta, un'altra volta Guarda in giù, guarda in giù Ora ti abbaccio a chi vuoi tu Fai un salto, fai un altro, gira a volta, un'altra volta Guarda in giù, guarda in giù Ora ti abbaccio a chi vuoi tu Indovina, indovinello, chi fa il cielo così bello? Viva la vera Jessica! Con la morte, il blu e nero, sembra strano per davvero Bianca invece è la luna, cresce, cresce finché è piena Occa aperta e su il naso è lo sguardo più prezioso Cielo, strellato, meraviglioso Guarda in giù, guarda in giù Fai un salto, fai un altro, gira a volta, un'altra volta Guarda in giù, guarda in giù Ora ti abbaccio a chi vuoi tu Indovina, indovinello, chi fa il cielo così bello? Su nel cielo c'è un pittore che fa spreco di colore Se una goccia cade in giù, una stella brilla in più Alza un braccio e punta il dito, grida forte il suo segreto Mamma, il cielo è infinito Guarda in giù, guarda in giù Fai un salto, fai un altro, gira a volta, un'altra volta Guarda in giù, guarda in giù Ora dai un bacio a chi vuoi tu Ora dai un bacio a chi vuoi tu Guarda in giù, guarda in giù Guarda in giù, guarda in giù